chiamo Enrico Usai, sono laureato in geologia qui all'Università di Cagliari e niente, il mio percorso alla fine, una volta terminati gli studi universitari, ha visto un po' quel periodo di smarrimento che un po' penso tutti abbiano trovato. Ho per esempio provato l'esperienza a Londra, sono stato qualche mese lì, poi sono tornato indietro ero convinto di voler trovare qualcosa che fosse legato al mio campo di studi, perché mi sembrava uno spreco, tra virgolette, forse andare a Londra e riniziare magari a fare il cameriere, che voglio dire, poi l'ho anche fatto, non è di sicuro niente di brutto, però mi sembrava una cosa, uno sprecare tanti anni, perché lì a Londra mi trovavo in competizione con magari ragazzi che erano 10 anni più piccoli di me, che non avevano fatto l'università e che erano partiti appunto per cercare la loro strada, che probabilmente era diversa dalla mia. Ho deciso di tornare indietro, ho iniziato a fare dei corsi, eccetera, fino a quando non ho trovato l'opportunità di lavorare all'inizio come tirocinante in una società che si occupa di cartografia digitale, la Spiva SRL, con la quale lavoro ancora. E quindi ho cominciato a lavorare quindi nel mio settore. Dalla geologia mi sono spostato un attimo nella cartografia, però sostanzialmente sono rimasto lì e questo è stato il mio percorso, diciamo, che è ancora il mio presente, e adesso vediamo come andrà per il futuro. Innanzitutto mi viene in mente un aneddoto che è curioso, perché ricordo che per esempio ho conosciuto il programma Talent Up non voglio dire, non è stata una mia scoperta, ma è stata mia madre che, guardando Videolina mi dice: ma ti sento sempre parlare di startup, guarda che c'è un bando della regione Sardegna, dell'ASPAL. Mi incuriosisco e alla fine vedo che era una cosa alla quale potevo partecipare. C'era già un'idea di progetto, quindi diciamo che per me è stato un po' mettere a posto il progetto e mandarlo. Con mio stupore sono stato accettato, perché avevo tantissima paura riguardo per esempio il livello di inglese, oppure non lo so, altre esperienze che magari non erano proprio quello che veniva descritto come il candidato ideale. Però sono stato molto contento di essere stato selezionato e quindi a Nuoro abbiamo iniziato un percorso molto interessante. Sia per le tematiche trattate, perché io come formazione, vi ripeto, sono un geologo, quindi voglio dire, tutte le nozioni che partono dal marketing alla creazione di impresa, alla strategia, voglio dire, erano tutte cose nuove per me ed erano molto interessanti. E poi è stato anche molto importante il fatto che si sia creato un gruppo molto forte e molto coeso. Infatti ancora adesso tra di noi, tra i partecipanti di Talent Up, siamo molto uniti, ci vediamo spesso, siamo diventati amici. Naturalmente l'esperienza a Nuoro ci ha legato. Abbiamo avuto anche dei docenti che hanno permesso che questo gruppo si creasse, perché è molto facile, si creano gruppetti vari, no? Abbiamo avuto dei docenti che tenevano ad avere un gruppo solido, e questo si è mantenuto anche nel percorso che abbiamo fatto negli Stati Uniti. Lì siamo stati per 3 mesi in totale, il primo mese a San Francisco, e lì è stato l'impatto con la Silicon Valley è stato abbastanza tosto, se devo essere sincero. Forse loro partivano anche un po', hanno un pregiudizio forse su di noi. Per certe cose ti dico che è pure giusto, che per esempio una cosa velocissima però che ci fa capire come ragionano loro: l'appello, le lezioni iniziavano alle 9, l'appello era alle 9 meno un quarto, non alle 9. Bisognava essere lì un quarto d'ora prima, perché loro facevano l'appello, poi ti danno il quarto d'ora magari per socializzare, però è prima della lezione, non è durante, dopo, eccetera, è prima. Ok, questo per esempio, non so se lo facevano con tutti questo tipo di approccio, perché ripeto, partivano un po' prevenuti con l'italiano, eccetera. Però è stato, non lo so, ci ha fatto entrare in testa che esiste un altro mondo, c'è un'altra mentalità. Non è detto che sia quella che va bene per noi, anche questo alla fine del percorso, voglio dire, ognuno fa le sue valutazioni, però è stato molto interessante. Si finivano le lezioni a volte anche alle 8 di sera, dal lunedì al venerdì. C'erano dei contatti con investitori ai quali noi esponevamo la nostra idea praticamente giornalieri. Magari, anzi sicuramente non eravamo pronti assolutamente per affrontare un tipo di discorso del genere, perché molto spesso ci spaventava anche, almeno parlo per me personalmente, parlare con un investitore che potenzialmente poteva cambiarti la vita, però ti diceva: io non investo da tot milioni in su, voglio dire, voglio già qualcosa di pronto, voglio già qualcosa di potenzialmente globale.
Non tutti, anzi pochissimi di noi erano a questo stadio, però comunque ci ha fatto capire che comunque siamo stati selezionati, siamo arrivati a parlare con persone del genere, non è facile, ci ha fatto crescere di sicuro. Ecco. Poi la seconda parte invece è stata a Washington, è stata più accademica, lì abbiamo lavorato con un'università, eravamo quindi degli studenti universitari ed è stato un percorso un po' più, come posso dire, tradizionale, tra virgolette. Quindi ci confrontavamo con dei professori, abbiamo portato avanti il nostro business plan. Era un po', diciamo che il mondo dell'imprenditoria era... Non l'abbiamo conosciuto tanto lì, facciamo così. Sono stati due percorsi proprio diversi. Se posso fare un appunto, probabilmente sarebbe stato meglio prima aver fatto il percorso all'università, aver sviluppato un business plan e poi in seguito andare a parlare con l'investitore. Però a quanto sappiamo è tutta una questione di slot, prenotare gli slot giusti, non è sempre possibile fare quello che si vuole. Quindi voglio dire, solo un appunto, ma sappiamo che si è fatto il massimo. La mia idea nasce dal 2015, quando stavo facendo un tirocinio presso il CRS4, il centro di ricerca qui a Pula. Insieme al mio tutor stavamo cercando delle applicazioni per dei dati che erano stati diffusi dall'Unione Europea, dall'ESA, l'ente spaziale europeo appunto. E quindi niente, questi dati ogni 5 giorni forniscono delle immagini satellitari di tutto il globo terrestre. Quindi dicevamo, cosa possiamo fare con questi dati? Perché ad un certo punto ci siamo resi conto che non è più un problema di avere dati. Il problema è cosa ce ne facciamo di questi dati, come li sfruttiamo. Abbiamo cercato varie applicazioni che andavano dall'individuazione delle frane, quindi sempre il mio passato, il mio background da geologo che cercava di andare avanti, però ci veniva difficile strutturare qualcosa che fosse vendibile. E quindi siamo arrivati all'agricoltura. L'agricoltura anche in questo momento, ma soprattutto nel 2015, stava diciamo albeggiando questo nuovo settore dell'agricoltura di precisione, che adesso sta sempre prendendo più piede. In sostanza consiste nel aggiungere un po' di informatica, un po' di tecnologia al mondo agricolo, che come sappiamo è ancora molto legato alla tradizione, soprattutto nel tessuto socio-economico sardo. Quindi questa era l'idea principale. Non sapevo ancora come andarla a sviluppare e come portarla nel mercato, questo è vero. Quindi diciamo che ci siamo presentati con un'idea, era strutturata ma ancora non era compiuta. Dopo il percorso di Talent Up nel 2020 a luglio nasce Birdie. Birdie è una startup appunto che si occupa di monitoraggio ambientale, quindi abbiamo allargato un po' il discorso rispetto al solo settore dell'agricoltura. Monitoraggio ambientale perché? Perché stiamo sviluppando due diversi prodotti. Il primo si occupa sì di agricoltura, quindi il monitoraggio ambientale legato al settore agricolo. In sostanza stiamo sviluppando una piattaforma tecnologica che sia in grado di fornire supporto alle decisioni rispetto all'azienda. In sostanza utilizziamo dei sensori che possono essere montati su satelliti, su droni oppure direttamente a terra. Combiniamo assieme questi dati e cerchiamo di ottenere lo stato di salute della vegetazione. In questo modo noi possiamo intervenire con degli input esterni che sono quelli classici, per esempio fertilizzazione, irrigazione, ma stavolta lo facciamo solo dove e quando serve. Quindi non più un'irrigazione a tappeto, una fertilizzazione a tappeto che magari sta andando a sprecare e non sta dando neanche a dare i risultati ottimali, diciamo, che potrebbe dare invece se si sfrutta la coltura e comunque tutto il sistema agrario nel miglior modo possibile. L'altro prodotto invece su cui lavoriamo riguarda il monitoraggio dei disastri o comunque degli incendi e anche delle alluvioni. E in sostanza, utilizzando sempre dati satellitari, siamo in grado di, per quanto riguarda gli incendi, mapparli molto velocemente e riusciamo ad ottenere dei dati che sono equiparabili per efficienza con quelli che vengono ottenuti per esempio dagli organi preposti, come per esempio la forestale, con la quale stiamo iniziando a collaborare e stiamo cercando di confrontare i nostri dati e quindi validare la nostra metodologia con la loro, perché voglio dire ci si rende conto che
utilizzando i dati satellitari noi abbiamo un risparmio molto elevato e abbiamo anche una velocità che non è paragonabile con il monitoraggio effettuato magari con l'elicottero, con le squadre a terra, che risulta essere molto costoso e anche dispendioso. E anche, scusate, pericoloso per le squadre e per le persone che sono un po' più impegnate. La stessa cosa facciamo anche per le alluvioni, utilizzando diversi tipi di dati che ci permettono di ottenere delle immagini che possono essere raccolte sia durante la notte, quindi non abbiamo più il limite giorno-notte, perché non utilizziamo il sole come fonte principale di energia, ma i dati radar, e poi possiamo ottenere dati anche se c'è una copertura nuvolosa. Quindi questo è quello che stiamo cercando di proporre, è quello che stiamo portando avanti in sostanza. Parto magari dalla seconda, perché per me è importante capire cos'è l'innovazione. Diciamo che è una parola difficile, è un concetto difficile da inquadrare, forse proprio per questo è appunto dà spazio alla libertà, dà spazio alla creatività di ogni persona e delle società che vanno a lavorarci. Per me l'innovazione rappresenta tutte quelle attività che riescono a creare magari un nuovo bisogno verso un eventuale cliente, quindi un utilizzatore di un servizio. Se andiamo a pensare per esempio ai grandi innovatori che ci sono in questo momento, per esempio mi viene da pensare a Microsoft, Apple, delle aziende per esempio di informatica, loro non hanno creato voglio dire, la loro innovazione non era creare un nuovo prodotto, era migliorare qualcosa che esisteva già. Voglio dire, il computer esisteva già, loro l'hanno semplicemente portato ad un altro livello, accessibile a tutti, facile, eccetera. Questa secondo me è l'innovazione, o comunque una sfumatura dell'innovazione, perché appunto, come dicevo, contenerla in una scatola quadrata è difficile. L'innovazione invece per quanto riguarda Birdie, noi cerchiamo di portare per esempio il mondo agricolo in un nuovo capitolo, facciamo così, o comunque cerchiamo di avvicinare anche la realtà sarda a questo nuovo approccio presente nell'agricoltura, che è appunto quello di informatizzare i nostri campi, perché ci siamo resi conto ormai che per essere competitivi bisogna ottimizzare le nostre rese e ottimizzare anche le risorse naturali e le risorse economiche. Quindi migliorare la sostenibilità ambientale ed economica di un'azienda è un grande risultato che porta non solo benefici a livello ambientale, ma anche benefici a livello societario, quindi a livello proprio economico, rendendo più competitive le aziende. Questo per quanto riguarda l'agricoltura, e più o meno può essere fatto lo stesso discorso anche per quanto riguarda il monitoraggio dei disastri ambientali. Allora, le difficoltà certo ci sono. Prima di tutto siamo in Italia e quindi abbiamo una forte burocrazia che non sempre è facile da sormontare, e vi dirò che per quanto mi riguarda non sempre è facile da capire. E quindi un qualcosa che mi è successo, posso raccontarvi che per esempio noi già prima di essere costituiti vinciamo un bando strutturato dalla Regione Sardegna, era il 2000, se non sbaglio era la fine del 2017, non abbiamo ancora ricevuto i soldi, ok? Questo è un grosso limite, voglio dire, se adesso vogliamo fare il paragone con la realtà americana di cui abbiamo parlato prima, lì passano dall'idea al prodotto in 6 mesi, un anno. Qua siamo passati 3 anni, ok? Anzi 4, 2017-2021. Voglio dire, è molto complicato, non è l'ambiente ideale, facciamo così, però io sono convinto che sia anche molto fertile come ambiente, perché c'è bisogno di innovare, in Sardegna soprattutto. La gente, nonostante ci siano molte persone che magari sono restie al cambiamento, ce ne sono altrettante invece che sono entusiaste. E per esempio le nuove tecnologie come legate al mondo informatico, per esempio, fanno sì che noi possiamo ridurre il gap con il resto del mondo e fa sì che la Sardegna sia un luogo come gli altri in cui lavorare, per esempio, con l'eccezione, anzi col fatto positivo che noi siamo nati qua e quindi cerchiamo di portare qualcosa anche alla nostra terra.
Sì, da questo punto di vista noi ci crediamo tanto. Per esempio, un'altra cosa che ci ha insegnato Talent Up è che alla fine certe cose che sembrano tanto difficili in realtà possono essere alla nostra portata, o comunque ci possiamo arrivare, possiamo provarci. E quindi, per esempio, noi siamo stati orgogliosi di essere stati selezionati, per esempio, al Web Summit di Lisbona, che si è verificato purtroppo completamente online quest'anno, ma comunque ci ha permesso di entrare in contatto con diverse aziende con le quali abbiamo parlato, abbiamo comunque instaurato dei rapporti, stiamo cercando di portare avanti delle partnership con delle aziende americane, con altre aziende invece per esempio dell'Est Europa, e questo è molto importante per noi perché ci apre un mondo e poi ci dà una consapevolezza che, voglio dire, stiamo facendo qualcosa che può essere utile anche al di fuori della nostra terra, viene comunque considerata valida la nostra idea. Siamo all'inizio e per noi sono veramente delle botte di energia molto importanti. Poi al di là di questo continuiamo a partecipare a bandi, selezioni a livello internazionale. Infatti ad aprile siamo stati selezionati, cioè in realtà ad aprile partiremo, siamo stati selezionati precedentemente per un percorso di formazione e anche di internazionalizzazione che avverrà in Israele. Questo percorso fa parte del più ampio bando che si chiama Global Startup, che è gestito dall'agenzia ICE e anche dall'ambasciata italiana a Tel Aviv, e quindi non vediamo l'ora di iniziare questo percorso. Sarà un percorso di 10 settimane in un acceleratore di startup. Speriamo che il Covid ci permetta di poter partire, ma altrimenti sono sicuro che si troverà una nuova data probabilmente. Ma io dico che sono una persona tendenzialmente positiva e ottimista, quindi vedo bene il futuro. Lo vedo bene anche per esempio durante i più grandi periodi di crisi come questo in cui stiamo attraversando. Comunque io vedo delle cose positive. Se andiamo a vedere, ci sono tantissime nuove start-up e nuove aziende che stanno nascendo in Sardegna, soprattutto a Cagliari, che sta diventando uno degli hub tecnologici anche per quanto riguarda il settore informatico, per esempio. Tante aziende stanno venendo in Italia, stanno venendo in Sardegna, scusate, oppure stanno proprio nascendo. Si sta creando un tessuto che nei prossimi 10, 15, 20 anni potrebbe essere sempre più fertile. Questo secondo me non può che essere di giovamento per tutta l'isola, per esempio. Poi sì, nel mondo che vorrei, abbiamo parlato prima di burocrazia, io sarei contento di avere un rapporto magari più snello con l'istituzione o con tutto il mondo che comunque è la governance è la politica anche che gestisce delle risorse che, voglio dire, sono presenti, molto spesso magari vengono anche restituite alla comunità europea solo perché magari non vengono gestite nel modo migliore. Questo è una cosa che dispiace tantissimo e che spero che si possa limare nel futuro, e quindi immagino cose belle, facciamo così. So che non è facile, però so che ci sono tanti spunti che possono portarci a migliorarci.